Buono Emanuele Buono, occhio a ghigliattine Gancio, non dietro, secondo Gancio, allarga bene Boom, largo Non sta scampato, ti sta fermo, dove è? Su quelle guardie Su quelle guardie, non vuol dire all'ombelico, vuol dire qua Ancora all'ombelico Sinistro torna all'attentia, non all'ombelico All'attentia Sinistro all'attentia 35 secondi Svogliato Svogliato Svogliato